Sono iniziati proprio in questi giorni fisicamente i lavori, dopo un iter di progettazione che ci ha costretti a un tour de force per tutto il mese di agosto. Abbiamo aggiudicato i lavori, consegnato i cantieri e adesso stanno fisicamente partendo. È la realizzazione di un sogno per Conselve, perché se ne parla da tantissimo tempo. Sarà la primavera del 2026 a consegnare alla città di Conselve i nuovi edifici che ospiteranno circa 500 alunni e riuniranno la scuola secondaria di primo grado Nicolò Tommaseo e le scuole primarie Diego Valeri e Leonardo da Vinci. Costituiranno nel loro insieme una vera e propria cittadella scolastica, che è un'idea innovativa per Conselve. Prima non c'era, due edifici che costituiranno sostanzialmente un corpo unico con alcune parti comuni che potranno essere utilizzate congiuntamente, quindi parlo della mensa e parlo della palestra, che in realtà non sarà una palestra ma un vero e proprio palazzetto dello sport, un auditorium e tutta una serie di servizi molto importanti. 6,7 milioni di euro il costo complessivo dell'opera, che sarà coperto con quasi 5 milioni di euro di fondi PNRR e 1,7 milioni di euro da incentivi del conto termico.